Porto il grido d'amore di queste due donne. Scritto sul muro da Rita come estremo testamento, ho chiuso nelle poesie di Stefania. Solo monte di grado, spettinate immensi. E la giustizia di una donna nuova, di una vita nuova, di una terra nuova. Guarda di sottecchie, bisbiglia. È un barbone, eh? È un barbone. No, no, quello è un esciocomunitario. Ma che dice? È bianco, mica è nero, no? Tu sei tutto ignorante. Ma che c'entra bianco, nero, rosso e magari verde? Sempre se nero. Quello è un esciocomunitario, no? Tu hai una filosofia tutta particolare. Quello è un barbone. No, ti sto dicendo che è un esciocomunitario. No. Mi chiamo Stefania Erminia Noce. E poi ama la poesia, la musica, i testi di Battisti, la voce rauca del Janis Joplin. Summertime, time, time. E poi ha dei bellissimi capelli neri e grandi occhi marroni. Il 5 novembre, Rita, non pensa cosa accadrà domani o dopodomani, ma non immagina neppure come potrà cambiare la sua vita. Perdonami, papà, ma lo devo fare. Lo devo fare. E mentre regala tutti i suoi segreti a Morena Placci, se ne sta dritta e impettita su una sedia di plastica nera e sembra tutta concentrata nelle proprie parole, come fosse una scolaretta che recita la poesia. Stai soffrendo, Rita, ma non lo sa, non ci pensa. Sa soltanto che l'unico modo per sbatterli tutti in cella, gli assassini di Don Vito, i sicari di Nicolò, i mafiosi che hanno rubato la felicità di Cassandra. C'è un altro mondo a due passi, dal buio non è mai tardi per dirgli di sì. Dove distinguere... Io vorrei che ci fosse papà. Lui riuscirebbe a trovare le prove che veramente lo possono far apparire per ciò che è, cioè colicchia. È un assassino truffatore, ma naturalmente le parole di una 17enne non valgono nulla. Che lei era nervosa, le prendeva la faccia tra le mani e le diceva fecilita. E dammi, non fare così. Tutti hanno paura, ma io l'unica cosa di cui ho paura è che lo Stato mafioso vincerà. E quei poveri scemi che combattono contro i mulini a vento saranno uccisi. La mafia siamo noi! Noi! È il nostro modo sbagliato di comportarci. Potrò riabbracciare le mie stelle.
stelle, che avranno il potere di illuminare l'immensità del cielo, e che nessuno potrà più spegnere. Ho creduto fosse un tuo regalo per questo inverno.